E' morto a 85 anni di età Enzo Mallorca, subsiciliano di fama internazionale, detentore di numerosi record di immersioni in apnea. Il sindaco di Siracusa, sua città natale, ha diffuso la notizia della sua scomparsa, definendolo un nostro grande concittadino. Dalle prime sfide, cominciate negli anni 60, alle sue epiche competizioni contro il francese Jacques Mayol negli anni 70, fino al record del 1988, quando riuscì a scendere a 101 metri di profondità. Nel 1994, Mallorca venne eletto al Senato nelle liste di alleanza nazionale. Chiusa la parentesi politica, tornò a occuparsi delle sue passioni, il mare e l'ambiente della sua Siracusa. Cordoglio, per la sua morte, è stato espresso dai vertici dello sport italiano, ma anche dai media francesi, per i quali era diventato un personaggio leggendario, immortalato nel celebre film Le Grand Bleu.